È stato inaugurato oggi a Nuoro, alla presenza del sindaco Andrea Sud, dell'assessore alla cultura Sebastian Cocco, l'omaggio che il maestro Pietro Costa e una quarantina di artisti nuoresi hanno voluto dedicare ad Angelo Caria, intellettuale, politico, indipendentista, poeta. In suo ricordo sono stati realizzati 32 murales e installazioni lungo la recinzione dello stadio Frogheri, che hanno avuto come ispirazione i versi della poesia Bevissi Storia. Nel corso dell'evento, alla presenza dei familiari e di Bustiano Compostu, sono state recitate alcune poesie. Ricordare Angelo, che è stato mio amico, è stato mio insegnante e ha dato il cuore per la nostra identità, per la Sardegna. È stato un personaggio di una cultura enorme e soprattutto ha aperto a suo tempo dei discorsi, delle aperture politiche che nessuno aveva, tipo la continuità territoriale, la lingua sarda, punteggio di residenza, insomma tante cose legate un po' alla nostra identità, che adesso quasi tutti i partiti ne fanno parte del proprio bagaglio. E allora Nuoro mi sembra che abbia fatto troppo in fretta a dimenticarlo.